Prendi questo pacchettino Dentro troverai il premio che ti spetta Domattina alle undici in punto Precise spaccate Sarò di nuovo qui E se questo suo cugino Sean Ferretti Non avrà tirato fuori i nostri soldi Stavo costretto, stracciavo in contatto Arrivederci Sono tutti ladri senza idane Sono farabutti senza idane Sono finti tutti senza idane Ho raggiunto il limite E anche questa nottata di lavoro è andata In che caso non mi sono messa Dove lo trovo? Dove lo trovo io adesso un cugino? Chi potrebbe provare a chiamare il numero verde del comune? No! No! Sono un dico Com'è bello qui È grande È dispensioso Potrebbe starci anche il numero No! Cosa vuoi da me? Non posso lasciare il numero Uno che si sta a maltrato Ma tu ti stai Se ci fa una donna a mia persona Andi su, andrò Niente da battene a casa Battene a casa e lasciami morire il padre Calmati Calmati Banconote Banconote Ovunque Ed allora Le ho contate e ricontate Si tratta Di una somma Enorme Enorme Io sono ricca